Musica E la cantata salvo tropea Perfetto E allora Mi sembra giusto fare questo Come se lei dicesse Guardi che quella E non è sua moglie Invece lei è la moglie Di questo signore Non è la moglie Di questo signore qua Sembrava di quel signore là Che motivo ci dovrebbe essere Lei la moglie Di quel signore là Seduta a un chilometro Di distanza signora Cambiamo un po' Che succede Come passa la sua vita Con quest'uomo Alla mia sinistra Signora Bellissima Bellissima vero Sorrida Sorrida La prego La telecamera Si faccia vedere Sorrida Con il rinduzzo Che ci manca Signora Una bellezza Una bellezza Uno di più Vero Veremo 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 Pichiglio Vedi signora Da questo rinduzzo Ogni tanto Capaci Quando c'è una masonella Vedi che è fresca Capaci che è fresca E facciamolo frescare E facciamolo frescare Signora Da quanto tempo siete sposate Dica 50 anni 50 anni Signori miei 50 anni 50 anni di matrimonio Posso chiederle 50 anni a decembre Posso chiederle l'età signora 70 a novembre 70 Quindi sei sposata a 20 anni signora Felice questo Quanti figli ci sono? Tre Due Due figli Manco sapere manchi figli che hanno No no Non lo potremmo sapere Che ne abbiamo avuto sette Perciò ce ne sono due presenti Ah Sette figli Magnifici Sette figli No No Certo che noi però siciliane Siamo siciliane come i cunigli Vero? Sono rimaste due Incredibile Sono rimaste due Due Che c'è da rire Voi siete sposati pure? Lei quanti figli ha? Due E lei è il marito della signora? Due Da quanto tempo siete sposati? Dieci anni e mezzo Dieci anni e mezzo Signora A scanciadina A scanciadina mia A scanciadina so Voi siete sposati? Da quanto tempo? Diciotto anni Diciotto anni Figli? Una Lei è il marito no? Guarda che bella La Rodolfo Valentino Capite? Cosa bellissima Cosa bellissima E' una cosa molto bella E' una cosa molto bella Il pubblico mio è una cosa Fa la signora Signora contenta di questo matrimonio Signora? Abbastanza Ci fosse una Che dice Io torna a sarreire Ma mancomotta C'è una avanti Vediamo se c'è un coraggioso O una coraggiosa E mi dice Io ma Io torna a sarreire Ma mancomotta Ma maritas C'è qualche coraggioso Che lo vuole dire Lei? Io No Lei Veramente? Veramente Lei la signora? Signora Sta mentendo spudoratamente Vero signora? Perché le dice Che se potesse tornare indietro Non si risposerebbe più Ma perché? Quando c'è? Ma come? Con una moglie che ha Che è un fiore Piccolina Una moglie Tascabile Perché è una moglie Tascabile Tascabile Piccola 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 Un assassino Assassino Non se la merita Assassino Non se la merita Lei non se Signora Mi creda Non se la merita Questo marito Non è cosa più Non c'è Uno di ricapita Le mogli piccoline Deliziose Che sono simpatiche Graziose Perché Poi che c'è di acciusciare C'è Ciusci Credibile Allora Facciamo meglio A questo punto Che noi ci ascoltiamo La canzone che segue La canzone che segue Che si chiama Namuramento Signora Noi siamo sempre succubi Di questo namuramento Esatto Sempre succubi Perché l'namuramento È bello signora È bello Che cosa È bello Come oramai Va bene signora Innamorarsi Sembra una cosa molto bella Ma io che mi innamorai Di 50 anni Ma picchi ora Non lo ama più signora Anche grande differenziamento Perché sono 53 anni 52 anni Che su Sumbotta Signora Sumbotta Mi piace una soltariata Perché se non mi piace una soltariata Con gli occhi per divare una riccina Mi piace una soltariata Che mi innamorata Cazzo di pelle mi metto a cantare, oh lì oh lì oh la, il tuo marito mi voglio ciò, oh lì oh lì oh la, la sette in cielo volo, non le sciure, ma carezzo, non la voce, sento dell'amore, so Sogno felice io, ti aspetto ancora a casa, da quando passa contenta mi fa Quando sei zuccarata stamattina, puri l'usulina salutare, di lume corrisi la medicina, tu sei la vita che mi fa campare Sogno commenta che non si ne va, oh lì oh lì oh la, sono sicura che io ci state, oh lì oh lì oh la, le sette in cielo brillo, non le innamorati cantono e promerona la serenità Non s'accio quando fu, né come né perché, però la cosa mi piace così Pensando a Dio lo tempo cammina, e io stasera si vengono a passare, non ci soffri di picchi si avvicina, lo giorno quando taglio a mari tari Quando finisce i lavori si fa, oh lì oh lì oh la, quando la musica duce si fa, oh lì oh lì oh la L'iconica sospiro, nulli ma non staccarezzo, nulli altro canta ancora e sai perché Non s'accio quando fu, né come né perché, ma quanto è bello quando è così Musica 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 Grazie a tutti.